Sono fidanzato. Sono fidanzato. Sono sposata. Sono sposata. Non ho figli. Non ho figli. Questo è mio fratello. Questo è mio fratello. Vieni a trovarci. Vieni a trovarci. Andiamo a nuotare. Andiamo a nuotare. Vieni a pranzo con me. Vieni a pranzo con me. È libero domani? Mi piace viaggiare. Mi piace viaggiare. Amo andare in discoteca. Amo andare in discoteca. Odio fare shopping. Odio fare shopping. Qual è il tuo hobby? Qual è il tuo hobby? Ho l'hobby della fotografia. Ho l'hobby della fotografia. Da dove vieni? Da dove vieni? Vengo dalla Moldavia. Vengo dalla Moldavia. Quanti anni hai? Quanti anni hai? Ho 23 anni. Ho 23 anni. Sono americano. Sono americano. Sono un uomo. Sono un uomo. Sono una donna. Sono una donna. Lei è carina. Lei è carina. Sei molto carina.